Ciao a tutti, continuiamo con la epopeia. Allora, oggi sono stata dall'assistente sociale perché dovevo teoricamente parlare di Ottavio, anche se abbiamo finito per parlare di me. Comunque, evidentemente quella che era lì non era di sicuro, e anche se loro tendono a ripetere la frase, noi non siamo né nella parte di uno né nella parte dell'altro, però non è vero, loro sono sempre della parte degli uomini, perché io gli ho raccontato un episodio particolare e lei, sa che cosa lei mi ha detto? Ma se non c'è il segno, e allora, io, a parte altre cose che lei ha detto, appunto mettendo sempre in dubbio, è quello che io dicevo. La cosa principale, la cosa principale e che salta agli occhi è il discorso, perché lui aveva qualche segno che io lo avessi violentato per caso? No, gli hanno lasciato lui insomma, fare una querela a me, mentre tu femmina sei lì a dire le stesse cose, però di quello che lui ha fatto a te, e a te femmina loro dicono, ma se non ha segno, se non hai testemunha, qualcuno ha visto, quindi allora non c'è, voi dovete togliere le femmine di questo riparto di violenza sulle donne. È sì, la mia, io già vedevo anche se guardati la... Allora, se andate nel mio profilo Carla Dantas, il KDNSPA chiocciola gmail.com, che è quello che è stato hackerato, che dopo ha perso l'accesso, adesso comunque io ho l'accesso. Se andate su YouTube a cercare quello profilo Carla Dantas con questo indirizzo che io vi dico, io avevo fatto una playlist sulla Unione Europea e mentre io leggevo io facevo qualche commenti, quindi in uno di quelli io già avevo detto che era inutile cercare di fare denuncia perché tanto tu vieni messo in dubbio. Infatti quando lei ha detto ma perché ho detto ecco perché io sapevo che dovevo confrontarmi con persone come lei. Comunque un schifo veramente. Comunque sia, l'altra volta io vi ho letto il verbale che ho depositato e che loro comunque hanno accettato insieme alla denuncia della mancata assistenza familiare, non come, come l'articolo 541-542 che hanno accettato di lui. Allora, le ipotesi sono due. O loro effettivamente hanno fatto fra aspas per proteggermi, nel senso che secondo l'articolo 541 e 542, quelli che mi ha processato lui, se tu riesci a provare, ok, sono problemi, fra aspas, per l'abusatore e il Stato ti paga una indennizzazione. Se invece tu non riesci a vincere il processo, hai effettivamente sono passi guai tu che hai fatto la querela. Quindi può darsi che loro non mi hanno lasciato fare la querela perché appunto loro hanno capito che tipo di persona è, perché chiunque capisce che tipo di persona è, anche questa oggi, sì, ha detto qualche, è stata dalla mia parte lei non è, però è talmente evidente quando ho fatto lei vedere il mio certificato casellario di nulla consta e dopo si vede che lui in quelli stesso, lui a giugno ha fatto questo qua è quelli di che io sono indagata. Però, come io non sapevo che io ero indagata e mi serviva il nulla, io avevo chiesto, mi hanno dato il nulla che adesso non sto trovando, comunque qua in mezzo, e lei ci è arrivata che lui ha fatto apposta. Perché? Perché facendo una querela, è quello che ho già spiegato, in automatico io perco il diritto di chiedere la cittadinanza, perché non puoi,
tu non puoi avere dei reati. E poi lui è stato talmente subdolo che lui ha preso un reato grave, perché è questo il punto. Puoi anche avere qualche reato lieve, ma non gravi. Lui o chiunque sia indietro a lui è stato così subdolo che hanno fatto apposta. Per questo che io dico, obiettivo loro è tutta è pilotata questa udienza, è completamente pilotata. Loro sospendono la responsabilità genitoriale a tutte e due. Come lui ha fatto questa denuncia, loro mi tolgono di mezzo o tramite questa denuncia oppure tramite le loro scamottaggi per dire che sono pazza, e così dopo, in un secondo momento, loro che tanto hanno soldi, hanno le spalle coperte, chiedono la guardia di Ottavio. È palese. Comunque sia, io leggo il verbale che io avevo depositato in questura il 31 ottobre, se non mi sbaglio qua. Verbale acquisizione, ok? Perché? Perché io ho fatto lui uscire di casa il 14 ottobre, ok? Il 29 sono andata dall'avvocato che io conoscevo a Bolzano e ho esposto il 15 sono andata dai carabinieri a fare la denuncia per ehm, la denuncia per quell'accesso fraudolento della mia Trechi, io diagnosi fraudolenta, e però lui dopo che è uscito ha continuato a stare lì a fare le sue stesse pressioni invece di collaborare invece di pensare a lui, a cercare una sistemazione, a cercare un aiuto per i suoi problemi economici e cercare di non ostacolare il mio lavoro e l'organizzazione familiare. Lui ha fatto il contrario. Quindi quando sono tornata dai carabinieri a esporgere un verbale, quelli di Lavis, quelli mi hanno preso in giro e hanno detto che il maresciallo non c'era e non mi hanno lasciato né entrare né fare il verbale. Io ho chiamato l'avvocata perché io ero andata da lei il 29, quindi ho chiamato lei e ha detto: Carla, vada in questura. Quindi questo qua è quello che ho depositato in questura. Verbali d'acquisizione, documentazione fornita da me, ok? Il 31/10, il 31 ottobre. Quindi il 31 ottobre alle ore 12:38 nell'ufficio della quarta sessione misure di prevenzione della divisione anticrimini della questura di Trento davanti al sottoscritto ufficiale, quello che c'era, che questa volta me lo hanno letteralmente nascosto. Quando finalmente ho detto ok, vado avanti con la querela, settimana scorsa sono andata a cercarlo e loro non mi hanno fatto trovare. Prima hanno detto aspetta, poi dopo no, non sappiamo, no, oggi non c'è, lunedì c'è, non lo so, non sappiamo, e volevano che io facessi una semplice denuncia. Però ho detto no, io voglio parlare con questo qua, perché appunto se io facevo una nuova denuncia non ha senso, perché bisogna avere il cronologico. È quello che avevi spiegato l'avvocata. Lei ha detto: Carla, tu fai un verbale, perché se in futuro lui ti crea problemi, tu hai il verbale e è questo che ti protegge. Allora, nel giorno 31 ottobre, appunto, ho depositato il verbale dicendo questo. Io sottoscritta, bla bla, preso la caserma dei carabinieri di Lavisi in merito a intervento dei carabinieri il giorno precedente, il 14/10/2024, in mia residenza, dove ha risultato la consegna delle chiavi da parte del padre del mio figlio. In presenza dei carabinieri vorrei aggiungere che in merito a quanto è stato detto in seguito ai due colloqui presso la caserma di Lavis e seguito alla domanda posta dal giudice, che in data 29/10/2024 ho avuto un colloquio con l'avvocato che mi ha prestato una consulenza. In quell'occasione mi ha istruito a presentare il presente
verbale, specificando che alla richiesta del signore padre del mio figlio di entrare nella residenza per il ritiro di effetti personali, nonché la richiesta di visitare il figlio, avvenga in presenza di un ufficiale, in quanto, dati i fatti, minacce, provocazioni, eccetera, non mi sento sicura di farlo entrare a casa senza la presenza di un terzo. Inoltre, essendo io attualmente in possesso di entrambi supposte ed uniche copie di chiavi, non posso assicurare che in tale occasione lui stesso non approfitti per introdurre all'interno dell'abitazione oggetti materiali di qualsiasi natura che dopo non possa provare che non sono a conoscenza. Dichiara inoltre che in data 29/10 per occasione del mio compleanno ho ricevuto la chiamata della madre con l'intento di farmi un regalo tramite bonifico bancario, per cui chiedeva gli estremi del mio conto. Ho declinato la offerta in quanto l'ho consigliata a regalare al suo figlio che apparentemente ne aveva più bisogno. Ho anche chiesto che loro invitassero il loro figlio, data le circostanze, di prendere una pausa dal lavoro e recarsi preso a loro per un periodo. La stessa ha spiegato che non intendeva regalare soldi al figlio, ha ribadito che dovevo affidarmi a Dio e che sono una ottima madre e brava ragazza. Non conosco il quanto la natura e gravità dei fatti sia chiaro per loro. Dichiara inoltre che il giorno 26 di ottobre preso gelateria Serafini alla vis in un tentativo da parte mia di finire un contatto di fornire un contatto di monolocale per aiutare lui a uscire dalla situazione non idonea che si trovava, perché teoricamente dal giorno 14, quando l'ho buttato lui fuori casa, lui dormiva in macchina, però ripeto, è stato un po' teatro suo, perché è vero che il suo migliore amico, quando l'ho buttato fuori, ho dato per scontato che lui chiamava il suo migliore amico e come un minimo finiva in garage. Però sembra che il suo amico stava viaggiando, anche perché era sposato da poco. Comunque sia, io personalmente nel giorno successivo ho cercato le sue amiche del lavoro o ex collega di lavoro che io conoscevo tutte, praticamente, io ho chiesto a loro di dare una mano e loro stesse hanno detto vediamo se lui vuole aiuto. E la famosa albanesa che io parlo, che lei molto probabilmente ha le zampettina su questa cattiveria che lui ha fatto, perché l'ultima volta che io l'ho vista lei era proprio la cattiveria in persona, ha anche fatto quella ma è il giudice che deciderà, e ha lasciato chiaro che lei ha appunto tanti contatti tra militari, tra parenti militari, come Simone, diciamo che sono tipo Albania e Sicilia, le mani in pasta nelle istituzioni c'è. Comunque sia, anche lei, devo dire che comunque anche lei ha offerto divano, ha offerto garagem e forse ha offerto anche altre cose a lui. Quindi se lui ha passato molto tempo a dormire in macchina era pure teatro, non perché non avesse scelta. E poi avrebbe comunque la scelta di chiedere un permesso al lavoro perché lui è dipendente e andare dai suoi genitori in Sicilia perché sono in Sicilia, non è che sono nell'Alaska, ok? Quindi teatro, pure teatro. Allora, comunque sia, io cercavo gli annunci di monolocale per dire a lui, e in questo giorno qua c'è stata il festeggiamento del compleanno della epoca migliore amico del mio figlio e loro hanno festeggiato insieme e nel ritorno ci siamo fermati nella gelateria Serafini, il vecchio Serafini di Lavis. E lì, quando lui è venuto, io ho cercato di dare questo contatto, ok?
fornire il contatto di monolocale per aiutare a lui a uscire dalla situazione non idonea, cioè dormire in macchina, che si trovava, anche per favorire il benessere psicologico del proprio figlio, perché finché lui non avesse un posto da dormire, io non potevo lasciare Ottavio con lui. La del figlio ed evitare misure più estreme da parte dell'assistenza sociale, cioè evitare quello che sta succedendo adesso. Qualora non si trovi un accordo civile, lo stesso mi ha umiliato in pubblico, invitandomi a preparare le valigie e lasciando intendere a tutti i presenti che la mia permanenza a casa e in Italia dipendeva di una sua volontà e che sono io quella che devo avere paura. Quindi alla fine lui aveva già tutto in mente. Era io che ero ignara di quello che stava succedendo. Infatti, probabilmente, per questo lui si sentiva sicuro di dire questo, di uscire dalla casa, mentre io da parte mia era sicura che io della quella casa non dovevo uscire, era cointestato o affitto e per lo più lui non aveva soldi per pagare bollette, per pagare tipo era io che mandava avanti quell'appartamento da 2 anni. Eh, e poi la mia permanenza in Italia non ha mai dipeso da lui, perché quando ho conosciuto lui io già avevo il mio permesso per tempo indeterminato, però lui diceva questo, lui ha detto questo probabilmente perché la sua querela, la sua denuncia, insomma il penale che lui ha addossato su di me comprometteva la mia permanenza regolare in Italia. Quindi si vede che era già tutto nella sua testa, tutto organizzato. E io scema, non è che ero scema, perché come ho detto, non è che io vado in giro, non mi sveglio al mattino pensando farò male a chiunque. A chi io ritengo una persona cattiva, io cerco di allontanarmi, ma cerco anche di allontanarmi senza causare ulteriori danni o da lascio a Dio. Per tutti i fatti isolati, per tutti i fatti isolati e non di questi ultimi mesi, la mia attività, ditta individuale, iscritta presso la Camera di Commercio di Trento, partita IVA, con attività relativa a agenti rappresentanti di commercio, con contratto di agenzia presso San Carlo Gruppo Alimentare SPA, ha subito gravi danni finanziari, in quanto non ho avuto il modo di conciliare il giro di clienti con il fatturato richiesto target, perché in questi lavori di vendita c'è un target, quindi è importante raggiungerlo. E con tutte queste cose che stavano succedendo, non esattamente da ottobre, a ottobre ha degenerato, ma era una situazione che già veniva un po' prima, i miei clienti sanno bene, e gli impegni familiari, il fatturato richiesto e gli impegni familiari che ci sono fatti necessari. Avendo dovuto priorizzare ad ogni costo il benessere del mio figlio, adesso mi trovo in difficoltà in quanto devo rientrare con le tasse dovute e non ho avuto neanche il modo di pagare il ravvedimento dell'ultimo trimestre, sconvolgendo inoltre tutta la pianificazione finanziaria per fare fronte a tutte le spese, bollette, scuola, affitto, tassa, mangiare e eccetera. Perché per esempio la fuga di gas, che lui diceva che era fantasia, che io stavo immaginando, e che io ho chiamato i pompieri hanno trovato la fuga di gas, hanno chiuso, io logico che quelli giorni non ho dormito nello stesso tetto. Ah sì, ma tu avresti potuto andare in una pensione di 40 euro, invece sei andata dal Sartori che era 100 euro a notte. Sì, avrei potuto andare in una da 40 euro se io ero da sola, ma io avevo un bambino, ok? E se per voi non è chiaro, le femmine sono sì a rischio, perché se tu sei nel posto sbagliato con la persona davanti alla persona sbagliata non hai scampo. Nel mio caso ancora peggio perché io sono piccola e sono proprio piccola. Io non, assim, non,
ao contrário di lui, eu non metto in rischio il mio figlio. Secondo, era già tardi, nell'altro giorno mio figlio doveva andare a scuola, io dovevo andare a lavorare, il sartore era vicino a casa, era un ambiente che fino allora io ritenevo la Vis come mia casa, quindi mi sentivo al sicuro, non sapevo ancora che avevo tanti mostri cospirando contro di me, principalmente femmine. E quindi io sono andata dal Sartori perché io ho ritenuto il luogo più sicuro. Al Sartori io intanto aveva da mangiare, prima di tutto il ristorante era aperto. Secondo, io ho ritenuto il luogo più sicuro da passare una notte con il mio figlio. Punto. E non mi pento, ok? Però è costato, sì, è costato, ma è valso ogni euro. Quindi questa situazione mi ha creato delle spese extra che non erano previste, come quelle che ho raccontato nell'altro filmato, il costo della benzina per fare avanti e indietro 4 volte alla giornata con la Grand Cherokee, che non era una macchina adatta per la città e mi faceva spendere tanto di carburante, quindi i conti hanno iniziato a non combaciare perché era tutto calcolato alla perfezione. Ricordate che ho fatto ingegneria, quindi io sono precisina, ok? Io avevo calcolato proprio nei centesimi tutto. E anche perché io sono partita, quando ho iniziato a lavorare con la San Carlo, visto che ho passato il periodo a prendere cura del mio figlio, faceva dei lavoretti, ma la mia partita IVA c'era, quindi sono partita già di meno 20.000 euro. E assim, ma come puoi? Perché io sono partita da meno 20, io non sono partita da zero o da pochi soldi, io sono partita da meno 20.000 euro. Eu ero arrivata ad ottobre al punto zero. Da lì in poi io avrei potuto spiccare volo. Lui cosa ha fatto? Mi ha tagliato le ali come quella là del film, malevolente, insomma. Uguale. Gente cattiva, veramente. Allora, inoltre, dov'ero? Priorizare a tutto custo o benessere del mio figlio. Adesso mi trovo sconvolgimento inoltre sulla pianificazione finanziaria. Spesa inoltre sostenuta da me da febbraio di 2023 al 100%. Oggi, per esigenze lavorative non rinunciabili, dovrei lasciare il minore nella casa della ex collega, la famosa albanesa, di cui ha 2 bambini con cui Ottavio può trascorrere il tempo e giocare. E è stato proprio in questa giornata che quando sono andata a prendere Ottavio io ho percepito tutta la sua cattiveria. Dopo, per l'occasione, il padre andrà a trovarlo. Dopo che lei, quando sono arrivata lì, lei ha fatto finta che lui non c'era, però io già avevo capito perché c'era la sua giacca nel tavolo. Lei, dopo tutto il discorso che sembrava che era lei, la sua ragazza, io facendo finta di niente, cercavo di capire qual era la sua. A un certo punto lei si è seduta così nella sedia, con cui c'era la sua giacca, come se fosse tutt'uno, io lì che guardavo e dicevo, oh, qua, la cosa è lì, deciderà il giudice. Io dissi, veramente, deciderà il giudice, mi puoi chiamare Ottavio? Quando Ottavio è arrivato, lei facendo finta che lui non c'era. Quando Ottavio è venuto, ho detto, Tata, vada a salutare il suo papà. Lei è rimasta. Aí è venuto anche il suo marito, perché c'è il marito anche, e infatti il suo marito non sapeva se ridere, perché lui è latino, penso che lui ha capito la dinamica della cosa. Comunque, io ho guardato così, vedi, è un problema proprio da europeo, sai? E, e lei così, perché è come se io avessi detto, guarda, è inutile che tu finga perché io so che lui è qua, ho visto. E niente, dopo di questo giorno non ho mai più chiesto a Ottavio di lasciare Ottavio lì, anche perché Ottavio mi ha raccontato che per tutto il tempo, sì, è vero che Ottavio ha giocato con il suo figlio,
È vero che suo padre è venuto lì, però per tutto il tempo suo padre è stato chiuso nella stanza con lei, il suo marito. Cioè la stessa dinamica che succedeva a casa, che Simone si chiudeva nella stanza e lasciava Ottavio da solo. L'unica differenza è che nella casa di lei, come aveva altri due bambini, Ottavio non era da solo, giocava con questi bambini. Ma questo mi rimanda a altre cose che possono succedere fra porte chiuse e tre adulti. E non mi riferisco a questione sessuale, perché sapete che per me sesso è salute, quindi magari stessero facendo sesso, magari, perché così non erano tutti marci. Secondo me facevano altre cose. Ricorda che c'è di mezzo un latino, un albanese e un siciliano. Inoltre, sembra che abbia accettato la fine del rapporto di convivenza e lavorare sulla genitorialità. Questo è quello che ho rilasciato in questura, ok? Il verbale che ho rilasciato perché mi aveva detto l'avvocata, perché così se lui continuasse a fare le pressioni psicologiche, le provocazioni eccetera, c'era, e poi si trovavano qualcosa a casa, almeno io avevo il verbale che diceva che io già avevo ipotizzato. Questo è il verbale che ho lasciato lì. Non sono andata avanti con la querela e l'ammonimento per quello che ho già detto, perché io non volevo che succedesse quello che lui ha fatto a me. Io non ho mai desiderato a lui e non desiderei a nessuno, ok? Poi per quanto riguarda la denuncia che io avevo fatto della Trecchi, dopo mi ha chiamato l'avvocata, mi ha spiegato che se procediamo corre il rischio, correva questo rischio, possiamo procedere, ma se dopo tu perdi, Carla, sono complicazioni, perché sarebbe la stessa complicazione che lui avrebbe se perdi questa querela, che molto probabilmente non perderà perché è pilotata. Però io che sono una comune mortale, e come io, come sempre, non vado in giro a fare male, ho pensato che forse questa casale è stata manipolata. E io ho detto, no, tanto lui non è più a casa, magari da adesso in poi lui mette la testa a posto, tanto non potrà più fare questo perché non è più a casa. Così io ho chiesto l'archivazione, non è che il pubblico ufficiale ha archivato, sulla mia richiesta lui ha archivato senza proseguire con le indagini, ok? Io ho chiesto di sospendere, che mi pento, non avrei dovuto chiedere. Un altro motivo per cui secondo me è pilotato, probabilmente quando l'avvocato è andato a vedere, loro hanno raccontato la versione dei fatti di Simone, probabilmente sì, loro che sono della cosa hanno capito tutto, nel senso, anche perché l'avvocata stessa, quando ho spiegato a lei tutte le cose, anche lei, tipo, chi vuoi avere a che fare con dei mafiosi? Bisogna essere, o sei mafioso, ma in quel caso farà gli interessi dei mafiosi, oppure ti allontani perché appunto ci tiene alla tua vita. Allora, quello che io volevo dire è questo, che io un verbale avevo depositato, che io sono andata quando ho saputo che lui effettivamente mi aveva querelato, sono andata a depositare il verbale che io vi avevo letto prima, quella deposizione pubblica, e loro quando volevano accettare che fossi per violenza, si è spento tutto il computer. Alla fine è venuto così. Il giorno 22/8 alle ore 14 negli uffici del comando intestato, che sono i carabinieri, perché io ero andata in questura per parlare con quello
dell'anticrimini e che non mi hanno fatto incontrare lui, ok? E quindi come c'era un altro che aveva fatto un commento completamente fuori luogo, ho detto no, o io parlo con l'anticrimini o una semplice denuncia non lo faccio. Però come questi ragazzini qua, nella settimana che io avevo fatto la denuncia per la mancanza di alimenti, nell'altra settimana lui ha versato e ho detto vabbè, torno dai ragazzini che sono stati bravi. E quindi alla fine è venuto così, dopo che la luce è tornata, il giorno 22 l'ufficio del comando in intestazione sottoscritta agenti bla bla effettivo suddetto reparto da atto che è presente in me in epigrafi computamenti generalizzata la quale integra la denuncia barra querela presentata in data 31 luglio preso gli uffici in intestazione riferendo ad integrazione di quanto precedentemente denunciato, desidero depositare numero di fogli inerenti ai fatti e mi riservo di fornire altri non appena mi verrà possibile. Non ho altro da aggiungere né da modificare. Le operazioni si sono concluse alle ore 15 del 22, coincidenti con la chiusura del verbale. Allora, le operazioni, non so a quale operazione esattamente loro si riferiscono, non so se sono probabilmente sono le indagini che riguarda la denuncia che ho fatto, poi se si sono concluse di modo positivo o negativo, non lo so. So solo che lui, prima di sparire quello che voleva fare la denuncia come violenza, mi aveva detto deciderà il giudice. Quindi io quello che posso dire è con tutte le cose che sono successe, più il colloquio di oggi, io effettivamente ho poca speranza, sai? Sì, pochissima, perché si vede che è pilotato, è molto, ma molto, molto pilotato. E poi ci sono queste femmine, 2 neuroni dimesato, perché questa che ho vista oggi è 2 neuroni dimesato. Allora, non sono capace proprio, sai? Perché gli uomini quando sono cattivi per maschilismo. Le femmine non ci arrivano proprio è una questione di non ci arrivano, punto. E niente, sinceramente sto ancora pensando cosa fare perché io non ho tempo di stare indietro a queste cose, sa? Perché mentre lui ha appunto delle persone che pagano, ha la famiglia, ha tutte queste cose, delle femmine a 2 neuroni, io devo fare soldi, io sono partita IVA. E quindi non lo so, però voglio lasciare questo filmato dicendo che è inutile che ci sia cartelli per tutta la città. Avete subito di violenza? No, a Trento non sei sola. Bugia. Sei sola come sola tutte le donne del mondo che subiscono violenza perché soffri la violenza del maschio e la beffa delle femmine. Alla prossima.